Ciao a tutti i burroni, sono Marci e benvenuti in questo nuovo video delle Quick Bedders Dall'ultimo episodio abbiamo visto che vi piacciono veramente tantissimo Quindi continuate a supportarla con un mi piace Oggi ragazzi sono qui per fare un episodio insieme a Jaco e al buon Tanal Ciao Ragazzi sarà un episodio veramente bello, spero Quindi mi raccomando lasciate un mi piace, vi lascio all'intro, bella Ragazzi rieccoci in partita, siamo nella app Stin credo, Stin ragazzi mi confermate che sia Stin Ragazzi subito al centro e mi raccomando chi viene con me si faccia subito una spada per aiutarmi per favore Vai te Jaco e ci vado io La spada però è la prima di pietra Sì sì fai quella di ferro Ah eccola qua Io qua non so dove sia il letto, dov'è? Ah è qua sopra, ho visto ho visto Raga dovrei essere il primo però non ce la faccio a blocchi No non sei il primo mi sa Sì sì sono il primo Ah no vabbè ma c'è subito gli altri accanto Vimmi io qua un pochino non riesco a fare C'è troppa gente raga Raga c'è un giallo che sta arrivando da noi Come? L'ho buttato giù Ben man dove sei? Ben vieni qua Marci vieni qua da me Marci devi aperti il primo passo Di scatto non me lo puoi dire Di chi è? Giallo Ah penso fosse il nostro E' quello che stava lasciando da noi Pensate Raga Invece di bardare il letto Raga farmiamo bene al centro Farmiamo per bene Farmiamo per bene Prendete l'oro Non ho blocchi Hai blocchi te? No ne ho 8 8 sono abbastanza No Sto buttati dietro Guarda questo qua Vado sto a prenderlo Vai su vai su Bravissimo Mi butta giù tanto Mi raccomando Vimmi se ne venite a arrivare Ditemelo Perché io tipo Con pochino ho un problema Se sto bardando non riesco a vedere bene Jaco Jaco Occhio Jaco Jaco me lo tieni lontano? Vai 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 Scappa morto io Sto tornando con 5 Torno con 5 9 d'oro 9 d'oro 9 d'oro regà Buonissimo 9 si tantissimo Eh però non c'è il buco al letto Ok invece No micchia raga sono caduto qua Si c'è il buco al letto Che fail che stavo facendo Eh non so dove lasciarlo il buco però Penso che Stanno arrivando i blu Stanno arrivando i blu Tano non ce la faccio da solo io Sono io ci sono io Stanno arrivando i blu Sono io tranquilli Ok c'è l'altro blu lì Jaco vacite che non è nulla Ma che cazzo È crashato ragazzi No è crashato è crashato Raga Abbiamo bisogno di una cest E di 5 pezzi d'oro Se ce la fate A prenderlo ovviamente Eh la cesta va fatta ancora La cesta l'ho fatta Ok perfetto Io faccio un po' di cibo Perché tipo sto morendo di fame Mi faccio l'armatura da 7 Se riusciamo a prendere un pochino d'oro Sarebbe il top Raga Eh in effetti quello si Io lascio anche un pochino di cibo Vai andiamo Andiamo dai Io bimbi Ho barato in un modo un po' bo a caso Comunque lo spiffero c'è di lato Per Noi siamo i blu I rossi I rossi Siamo messi quelli peggio No siamo quelli messi Vabbè non abbiamo ancora Sì vabbè dai Ma stai scherzando Ma avete visto che knockback Mi ha dato raga Ma Mi servo anch'io per caso No No non è che servi però Boh mi ha dato Ok capito mi servo Porto Porto due orologi Porto Sì porto orologi Io vado solo di spada A sto punto C'è uno con lo sticchino A cui funziona bene raga Ah per chi c'è la stessa Che hanno dei fan raga Allora praticamente Lo sticchino Funziona a connessione Abbiamo capito un pochino Tutti Marche ha preso degli orologi Mi sa Uno viene da noi Uno viene da noi Mi sa Ci abbiamo super Marche Cambiato idea Cambiato idea Ok perfetto Meglio Raga Con piacere che vi dico Che mi faccio la spada In diamante Però voglio guardarmi Proprio bene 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 Ed essere sicuro Di non fare Tanto che tu stai in base Allora vado al centro io Ok si si Se n'è andato E' nato dagli altri O ci sta arrivando un verde Come un verde Occhio raga Che magari passa dall'alto Io non ci sono bene in base Io torno in base Perché è un bordello D'orologi Torno torno Assolutamente torno Ne abbiamo bisogno Comunque bimbi Il punto è stato fatto malissimo Si rischiare Di 3 secondi Madonna sta arrivando il verde Da noi Ma come sta arrivando No no niente Ha cambiato idea Perfetto Cambiano sempre idea Allora raga Io mi sto facendo Vi faccio anche Il tutto in pelle Così sono Ragazzi siamo messi malino Però Siamo messi malino Shalla adesso teoricamente Con la spada In diamante Dovrebbe essere Guarda quanta gente Che c'è al centro Guarda Tano Tano con calma Con calma Ma figa ci sono 3 verdi Al centro Tano bisogna stare Molto calmi I verdi stanno attaccando I blue Meglio meglio Raga arrivo Però non è una spada Qualcuno può tornare Jacco c'è sotto Qualcuno torna in base C'è una spada per te Jacco in base Bella lì Killato Cibo Marci ora stiamo attenti Ce n'è un verde Che è andato dai blu All'attaccarli E altri verdi Che stanno alla loro base Io devo tornare un attimino A farmi una mela d'oro Vai vai Ce la fai da solo Io rimango qui Chi è? Il blu Il blu Il blu Ok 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 Non è il nostro Non è il nostro Siamo noi e i verdi Eh ma ci sono anche i russi E i gialli Ancora vivi Eh metano Ci faccio 4 mele d'oro Ok Stanno scappando al centro Loro stanno scappando al centro Me ne vado Sta arrivando da noi il verde Sta arrivando da noi il verde Riesci a prenderlo Tano? No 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 Cavolo È caduto anche lui Dai è caduto anche lui Cavolo però C'avevo la roba io La roba La droga Sì Una arriva da noi Una arriva da noi regà Eh mi sto facendo l'armatura ragazzo Raga allora io devo stare al centro Riuscite a killare Vi chiedo solo sto favore Eh meno male che ci sono le spade qua Quindi in teoria sì Eh le ho fatte un po' Dai arrivo man Faccio i blocchi Se non ti riesci a intrattenere Mi faccio un'armatura è il top Ve lo dico Intrattenere cos'è? Li faccio scherzi In uno spettacolino li fai Ok Arrivo vado Tu vai che è il centro Nooo Come ho fatto? Da dove? Raga sono morto Raga sono morto È la fine No Non sono riuscita a killare Raga raga è la fine È la fine regà È la fine Siamo nella merda Sono qua Sono qua Sono tutti qua sopra Siamo nella merda Siamo nella merda Eccolo Eccolo qua sopra Raga sono nella merda Anche l'altro Ma ci c'è Alla tua sinistra uno Dov'è? Dov'è? È passato no? Uno è sull'albero uno Raga io vado al centro A sto punto Abbiamo bisogno di coppia No non è più sull'albero Ti uno è sull'albero Lo vedo E sopra la nostra torretta Ma Jaco lo vedi davanti a me proprio È lì Raga dovete assolutamente tenere Mi fido di voi Ma non so quanto ti fidare Raga ho tre orologi Saremmo davanti a loro Pavolo torna Torna Jaco è sopra di te È sopra di te È sopra di te Non è più lì È sopra È sopra? È in cima in cima Sì sì in cima Tano dov'è che è il buco? Tanculo Cavolo ha buttato di sotto Lo sta facendo al ponte raga Io ho rimasto 30 secondi Siamo davanti a loro È proprio qua sopra di noi eh Raga dovete killarlo Dovete killarlo È dura Non so da che parte scenderà Ma sono solo due verdi Vabbè Tutti i nicolini Sì ma non so se c'è Raga l'ho killato L'ho killato uno Raga È torno qua sotto È sceso È sceso Raga torno con sei Con sei Perfetto l'ho ucciso C'era andato di piccone ignorante Ragazzi se non ce la faceva subito Raga tenete Tenete qua Tenete qua Tieni qua Metano Sono sei Mettili subito Io vado a Non so se ci riesco Metano ce la fai Mettili mettili Veloce veloce Non c'è più il buco ragazzi Sta fai il buco Fai il buco veloce Sto scavando Metano Non ci credo Non mi direi che se non dà male No c'è un altro buco Cavolo cavolo No No Figaro Figaro non c'era più il buco bimbi Raga qua c'è un botto di oro Potremmo riprovare Quanto costa il letto 64 Io ne ho 32 tipo Bimbi siamo 3 contro 2 contro E poi c'è uno ancora Raga Fatemi torno a costi Venite qua Venite qua Torna da noi Ci riorganziamo le idee E poi partiamo Oh guarda il giù che arriva Blue secondo me si mi rifà il letto Venite qua Tenete qua Tenete anche sti 29 Io vado a farmare al centro Non ci puoi andare da solo Devo venire anch'io Vieni Sta venendo da noi Sta venendo da noi Quello lì mi sa Che cavolo fa? Sì eccolo lì Sta arrivando da noi Avrà preso chissà che cosa No ma è meglio che torna indietro Marci Ma non ha niente Non ha niente Regà non ha niente E ma poi magari ti arriva un altro E ti ammazza Il verde Ecco Prendi le cose nella cassa Sopra di noi Metano Metano Come sopra di noi Sopra di noi Il verde è dietro di te Marci Ok l'ho visto L'ho visto Tenetelo Mi faccio la spada in diamante Mi faccio la spada in diamante Tenetelo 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 Menne c'è il verde e il blu Ci stanno attaccando tutte e due Eh no allora andiamo in un angolino ragazzi Non penso se la pigliano Sapevano tutti i conti di noi Raga qua c'è il bordo che si stringe Ok è super il letto ragazzi Raga c'è il bordo che si stringe Fica è vero Dobbiamo andare al centro Allora lascialo lì Vaffanculo Ma a me sta spaccando tutto Ma che cosa fa questo qui Ma come questo qui Il blu il blu c'è anche il verde ragazzi No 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 L'hai buttato giù L'hai buttato giù L'hai buttato giù Eh andiamo al centro Mi riempio di mele d'oro Coso Sì sì vieni vieni andiamo Il blu è sopra di voi Attacca le spalle questo qui corri corri Marci veloce che ci buttai sotto Tano ho 14 mele d'oro Veloce che ci buttai sotto questo qua Ok ok Tano tieni qua Tieni qua Prendi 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 tutto Ok perfetto Mi rimango subito una Raga arriva anche il verde Stanno arrivando tutti ragazzi Stanno arrivando tutti È ovvio che stanno arrivando tutti Ma no ma che schifo fai più Sto facendo una torre altissima Eh ma muore tanto eh C'è il verde sopra di noi Marci l'hai visto? Ma dove sta andando? Sopra sopra Non lo so cosa sta facendo Ma chi scemo è? Marci marci attento marci È morto il verde è morto È morto sì perché c'è il bordo lì Dovete andare sotto la colonna principale Vieni sul rosso Vieni sul pezzo Ah no No voi dovete salire ragazzi Rimane grande così raga Rimane grande Sì è vero non si sta per restringendo Eh raga ma non possiamo far niente Quanti blocchi hai te? Dovete andare sotto la sua torre Scavare sotto i piedi Semplicemente Giusto Aspetta aspetta marci Non andare su troppo Se tu riesci a distruggire due blocchi Lui cade e prende danno E lo attaccate in due Ancora uno Oh è salito è salito Sta salendo Ma no ma dai ma non puoi giocare così Dai Sto farmando un po' di blocchi Passo dal lato passo Minchia ragazzi guardate quanti orologi Ho 57 orologi Trovi la canna man È bloccato Ragazzi è rimasto fermo in aria È bloccato in aria E beh è crashato È crashato Ci godo Ci godo C'è godo C'è godo C'è godo C'è godo C'è godo Non si gioca così Ragazzi siamo Nella partita Ice Questa qui ragazzi Ha da fare veramente Molto velocemente Per il semplice fatto Che qua ragazzi Rushano tutti Come se non ci fosse un domani Non so Ma questi quelli Che cazzo di animali sono Scusami Sono degli Olaf Oh? Non lo so Sono così brutti Raga io sto andando al centro Bisogna che qualcuno Venga qua con me però Eh ci sono Se riesci Vai io non andiamo a bardare Se riesci Brigatti Vai che siamo i primi Io torno Già? Sì Anche io Scusa Sto tornando con quattro d'oro Già scusa Con quattro d'orologi Un, due, tre Non li fa piazzare Ok l'ho passato Ok allora il letto Mi faccio direttamente Spada Eh no figa ragazzi Ma qua il letto Com'è che si barda? Eh Non si può mica bardare Eh Qua si spacca ogni volta Mi dispiace ma è così qua Ragazzi qua non si può bardare Qui è così si fa ogni volta Te l'ho detto Posso fare in modo che ci sono barriere E bisogna fare il giro dall'altra parte Occhio che non arrivi nessuno Comunque ragazzi Va bene va bene Sì l'ho pensata bene come cosa Dai bravo metano Faccio una chest Faccio il cibo Raga io ho già preparato Ah l'ho già fatto la chest Doppia chest Io non ho fatto nulla L'avete fatta voi eh Ora Vai andiamo a comandare Jaco Avete capito bimbi Cosa ho fatto comunque No Ho fatto in modo che Per piazzare i cosi Fai il giro O se no devi spaccare Tutto questo coso qui Insomma è un pochettino più difficile Fammi fare una corazze Perché ovviamente Se no abbiamo le corazze No raga Non ho il piccone Non è Lo prendo io Vabbè pace man Pace Tanto lo spifero Ci hanno per forza Per passare Se no non possono mettere i cosi Gli aggeggini E quindi Dove spugnano il ferro Giusto per sapere Qua L'isola Ah ok Altri tre pezzi Metano dove te li do Te li mettono la cesta I tre orologi Sì sì vai vai La questione è che Forse è meglio Alzarci anche noi in cima A prendere i verdi Ehm Boh Tu vai al centro Perché guarda che al centro Sono tutti Un po' stupidi E la madonna Così di gattiveria Me lo dici Che chillato Ehm Questo ma chillati Non colgo Perché ero già Mezzo morto Tano no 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 no! Tano, occhio che non arrivino! Figaro! Occhio che non arrivino Tano! Perchè io e Yaku si from morta e credo... Tano? No raga Tano non c'è... Tano Raga perchè Tano non parla? Nabbè... Eh no! C'è c'è! Oh bimbi... Eh bimbi sollezzo... Io lo so premiti... E' oggi sto compleanno... Tanti auguri, me Tano! YEEEEEEE� Mi faccio una sfada io perchè non ho ancora fatto niente Raga io torno con un orologio Lo so che è poco un orologio Ma per un orologio puoi anche rimanere lì Tieni Tano Mamma mia al pelo Ha la precisione proprio Guarda quanto abbiamo noi Ma questo qui quanto Dai ma questo è una citta No non è vero che è citta Però mi piaceva dirlo Trovi una scusa Ragazzi ah ok non mi faceva mettere E sono sopra di noi eh Oh è sopra di noi ragazzi Sono sopra di noi È sceso è sceso è sceso l'ho ucciso Ma è così coglione che si butterà questa al testo Non so che dirti Poteva perlomeno andare sull'albero E se lo usiamo noi il ponte blu adesso Vai si hai ragione te Sarebbe top come cosa Forse ne arriva un altro Non so lo vedo un po' incerto al centro Ho preso un piccone Piccone non ce l'ho Ragazzi noi in tempo siamo quelli messi meglio Ve lo dico Eh lo so Sono andato 56 volte al centro No Tiratela Raga vado al centro anch'io Vado al centro anch'io Ci sono il verde Ci sono il verde Ci sono il verde Vai vai Faccio un picconcino tattico E poi vado di nuovo al centro A prendere le cose io L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso il verde ragazzi che aveva un botto di orologi Sono anche i rossi Sopra c'è il mondo da noi I rossi siamo noi Scemo No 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 I gialli volevo dire Dimmi se arriva qualcuno al centro E ce l'hai sopra Ce l'hai accanto Ma come ha fatto a uccidermi scusa Ma dai Mi ha ucciso Tano L'ho ucciso io L'ho ucciso io Ma come ha fatto a uccidere me scusami Si è buttato dal cielo un attacco aereo anomalo E ciao Raga ma Sta arrivando un blu Raga sta arrivando uno raga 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 Ma porca trottola Ce la fai? Raga non ce l'ho Sono morto Raga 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 zio Pedro venite Sto correndo Sto correndo Sto correndo Arrivo Arrivo Ma tutti su di noi sono Mori Ok Ma sono tutti su di noi? Siamo noi con i verdi? Sì ho distrutto quello del blu io Grandissimo Iaco Perfetto ragazzi Ho messo altri 10 secondi extra così a caso Oh sta arrivando un blu forse Ehm Ah i blu si sono gialla Però non vedo un giallo ragazzi Non vedi il giallo? Ah il giallo è là sopra E' sopra i verdi senza motivo Pippi quanti orologi Prendi e torna Prendi e torna Sta arrivando un verde Pippi ho anche 18 d'oro Bravo il giallo Sì il giallo Giallo fammi sognare giallo Io ho ucciso il giallo raga Che sono io c'è il vero Ho ucciso il giallo ma il verde è ucciso me Ragazzi guardate il nostro orologio Raga raga Io sono sull'isola dei verdi Cosa faccio? No aspetta arrivo Mi faccio sto facendo la spagna di diamante Guarda ho 19 d'oro Io l'ho buttato nella cesta I verdi stanno forse lasciando da noi Aspetta Ci penso io a fermarli Sì fermali io arrivo dai verdi Che tanto voglio tornare nella cesta Per prendere altre cose Io Non voglio non aumentare il tempo Spostati Tano spostati veloce Come spostati? Sono dentro di te Tano C'è il Niverdi davanti eh Ok fammi andare No no questo ha preso gli orologi Ho preso gli orologi Uccidilo uccidilo Bella Ah i blu mi hanno buttato giù I blu mi hanno buttato giù Ehm Marci te che vuoi fare? Ci vai da solo o? Basta che uno stia in base messo bene Considera che io sono al centro No uno devi venire per forza Uno devi venire per forza Allora aspettate ragazzi Perché io non sono armato per nulla Marci guarda che sicuramente hanno il buco per i cosi E per gli orologi Stanno arrivando anche i blu al centro bimbi Vieni vado io Vieni da me metano perché io sono da solo in base No raga aspetta Oddio ma li ho uccisi mentre li spariva il coso Ok ok siamo solo noi Siamo solo noi ragazzi Sì ragazzi no ci sono anche i blu al centro Che stanno farmando un bordello È un verde Dov'è un verde? Ah sono lì Si sta facendo la guerra Vabbè allora abbiamo vinto Si sta facendo la guerra tra di loro Serio? Eh il blu e il verde si Arrivo E' stato ucciso l'ultimo verde Raga io vado senza armatura eh Dal blu Vado senza niente E' rimasto l'ultimo? Ah no è morto il verde E' morto il blu Quindi è un verde e un blu Si Sono anch'io marci eh Ce l'hai davanti una No aspetta aspetta Torniamo con questi quattro orologi va Vai perfetto Te li lascio Te li lascio dalla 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 Dall'argento Jaco Allora un verde è lì davanti Ce la puoi fare anche da solo Marci Il blu non so dove sia Eh raga occhio Aspettate di chiudere la porta raga Vai sto registrando Ragazzi io voglio lasciarla in diretta A sta parte La lascio E' morto? Un colpo Gli ho spaccato il ponte Non può venire al centro Un colpo Come cazzo ha fatto? Ragazzi Ragazzi Sta venendo qui Come sta arrivando qua? Si al centro Me ne vado io Al centro Torno Alla spara molto più forte della mia Ok ma ce l'hai i blocchi? C'è gli orologi scusa Ah si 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 Mi ho sei Piazza piazza qui con gli orologi Eh stavo chiedendo un attimo Perché volevo andare anche io al centro Eh si ma vabbè Raga io bisogno di armatura assolutamente C'è un po' di oggi Ci sono dieci di ferro dentro Ok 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 ne ho presi 8 Va benissimo Mi faccio la par Guarda che c'è c'è 12 di coso Di oro Dov'è? Dov'è scusa l'ultimo Non lo vedo io Ah è vero Manca soltanto il blu ragazzi Il verde è morto eh Eh dov'è il blu? Si l'ha ucciso Non lo so Eh su da noi Eh su da noi raga È su da noi Venite qua Venite qua a sabbardare Si deve lanciare questo raga Si deve lanciare Si ma Se fossi furbo si lancierebbe Dall'altra parte sopra l'albero Però mi sembra A me ne so Salgo dall'albero Tu vai dall'altra Vai sul ponte Dall'altra parte Dal centro Vai sul ponte al centro Ok tenetelo tenetelo Però non so Se escemo si butta Quindi rischi di perderla kill Fa niente Fa niente ma sti cazzi Raga se è uccidato io va bene Basta che riusciamo a killarlo Raga Raga Tieni un occupato qui Adesso arriva a marci sopra il ponte Si si ma infatti così non vedi che sono qua eh Lo sto facendo Perché così vedi che sta guardando me Anzi no così però sto finendo il ponte per buttarsi e non prendere danno è vero Lo volevo le vale Vai mazzi che non ti ha visto Oh si Io li scendo da così Ciao Bomber Ciao Bomber Grandissima tecnica di Giacomo Due vittorie su due Grandissimi Kill 4 Raga ho fatto 4 kill Giacomo ha rotto un letto Raga bellissima Partita bellissima Quindi ragazzi per questo episodio è tutto Spero che queste due partite vi siano piaciute Se avete bisogno anche settimana prossima Commentate Condividete il video su Snapchat Chat a caso Che non si pone neanche Ci vediamo al prossimo video Bella Bella Ciao Beh Ciao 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 Ciao